pioggia non ha scalfito l'entusiasmo del muro di Ca del Poggio a San Pietro di Feletto lungo la provinciale 67, percorso che oggi ha accolto attorno alle 12:40 il passaggio della 20ª tappa del Giro d'Italia, partito dal Pago e arrivato a Bassano del Grappa. Siamo nel bel mezzo delle colline del Prosecco, in una delle storiche salite della Carovana Rosa. L'attesa, nonostante le precipitazioni, non è stata tradita, con centinaia di persone in festa. Bellissimo, bellissimo, è una bella giornata, peccato che piove. Peccato che piove, dai. Speriamo che vinca l'italiano oggi, dai. Lo sport è sempre bello, unisce tutti quanti e anche sotto la pioggia è sempre bello comunque. E neanche la pioggia ci ferma, perché il Giro unisce l'Italia, bellissima, bello. Io dovevo arrivare in bicicletta ma sono arrivato, ce l'ho qua, bevo una birra, festeggio i ciclisti e poi vediamo, dai, non si molla mai. Mi dispiace per il tempo perché è un po' rovinato tutto il programma, comunque bellissimo. Sempre bello il Giro d'Italia, sempre. A Ca del Poggio presenti autorità e addetti ai lavori. Queste sono due belle tappe e due belle occasioni di valorizzazione del territorio. Ricordiamoci che il Giro viene intercettato nelle dirette a livello mondiale da quasi 1 miliardo di persone, sì, questi dati che ci vengono dati, ma soprattutto ricordiamolo che il Giro è anche una grande festa di popolo, di promozione identitaria, di promozione paesaggistica, di promozione dei prodotti tipici e delle nostre imprese. Non mancano da queste parti gli appassionati d'eccezione. È bello vedere che ci sia sempre comunque un sacco di coinvolgimento, erano tutti là bagnati, però salli a guardare la carovana, a guardare il Giro, dunque è un evento che si aspetta, è una tradizione che resta salda. È bello vedere proprio tutto l'insieme di gente che li sostiene, di persone che li seguono, insomma va oltre il ciclismo, è proprio un senso sportivo più ampio. La Carovana Rosa in precedenza era passata anche a Tarzo, dove anche qui il territorio ha dato il meglio di sé. Tra le realtà che hanno collaborato anche l'Associazione dei Fanti con una mega bandierona tricolore di accoglienza.